E' un po' a continuare a studiare. E' in medio, tu non ci vai. Tanti le sanno, lo faccio stesso. E' vostra figlia brava così, in tutte le altre materie. Parlate con vostro marito, fatelo ragionare. E allora perché capisci la storia solita che è pure fredda? Io ti faccio proprio l'uno. Fai parlare con me, stai fatto a lui riuscire a dovesse. Rino, ma basta! Ma hai capito che... Ma basta! Vista cosa nasce con la mente, non la voglio sentire più! Elena! Scena io e vanno poco. Ma vengo. Credo, non te l'importo. Che le che fai tu, lo faccio io. Mi convinzi che niente potesse fermare. Ogni sua disobbedienza... Aveva sbocchi che per la meraviglia toglievano il fiato. Ciao! Sono proprio contenta di vederti, Elena. Anche io. Prova un mes gratis en hboespaña.com Anche io. Visto. Anche io. Ricordata. Mancona. Liar...